giusto pareggio fra Torino e Foggia al termine di una gara equilibrata nel primo tempo, ricca di emozioni nella ripresa. I granata in maglia scura hanno cominciato a ritmo sostenuto, ma la difesa pugliese, imperniata sul libero Perazzini che non ha fallito un intervento, ha retto bene arginando gli spunti dei giovani attaccanti granata. Il Foggia si è fatto valere anche in fase offensiva, dove Bigon e Saltutti, con l'attenta regia di Maioli, hanno impegnato a fondo la retroguardia avversaria. Occasione per il Torino al quindicesimo, dopo un rimpallo Petrini libera Agroppi, che solo il tempestivo intervento di Trentini riesce a fermare. Poco prima del riposo, centro di Sala che Petrini al volo mette al lato. Ripresa, bella manovra a Pulici, rampanti Pulici, con tiro dell'ala spostata al centro che Trentini blocca in tuffo. Al dodicesimo il gol granata, corner di rampanti, testa di Pulici e Sala prontissimo in fila. Cinque minuti dopo, per questo mani di Puglia, rigore per il Foggia. Il tiro di Maioli va a segno. Al trentunesimo il difensore pugliese Colla imita Puglia, toccando il pallone con le mani, è rigore anche stavolta. Ma Trentini intuisce il tiro di Maddè e para a terra. Finale emozionante, scambio fra Pulici e Sala, Trentini sventa in uscita. 45esimo, Bigon, solo davanti a Castellini, sbaglia da pochi passi il gol clamoroso.